La notte e le stelle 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 La notte e iarle La notte e i Katherine La notte e le stelle Este dan i stele den i di darauf Vieni to iangi Medina perить Tine VO explain La notte e i saper ma che bello signora attenzione per favore si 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 il gabiano è la firma poi ce li fai anche a noi tre prima lui no bello il mare e il tramonto bravo bravo eccezionale bravissima oh e poi di patrano Sì! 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 Bravo! Bello! Sì! Che vuoi? Montagna? Non lo so! Non lo so! Non lo so! Sono tutti diversi, sono dei paesi della naturalezza! Mirà che va! La montagna è la mia! Sì! Quanto sono? Sì! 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 Grazie! Grande! Grazie! Grande! Grande! Fallenco! Faccieli fare, tre qua! Sì! Troppo bravo! bravo